Ti do me stessa, le mie notti insonni, i lunghi sorsi di cielo e stelle bevute sulle montagne, la prezza dei mari, percorsi verso albe e remote. Ti do me stessa, il sole vergine dei miei mattini, su favolose rive, tra superschi di colonne e ulivi e spighe. Ti do a me stessa, i meriggi sul ciglio delle cascate, i tramonti ai piedi delle statue sulle colline, tra tronchi di cipressi animati di nidi. E tu accogli la mia meraviglia di creatura, il mio tremito di stelo, vivo nel cerchio degli orizzonti, piegato al vento limpido della bellezza. E tu lascia che io guardi questi occhi che Dio ti ha dati, così densi di cielo, profondi come secoli di luce, inavissati, al di là delle vette. Grazie.